Ci sono volute 4 sedute del Consiglio regionale e diversi rinvii per approvare il disegno di legge regionale 210 che riguarda il riordino complessivo della normativa dei parchi e delle aree protette, con 17 voti a favore, quelli della maggioranza di centrodestra, 10 contrari, PD, Movimento 5 Stelle, Rete a Sinistra Liberamente, Liguria e un astenuto, Liguri con Paita. È stata approvata non senza strascichi polemici la nuova legge regionale che dispone una prima parziale revisione del sistema delle aree protette liguri a distanza di oltre 20 anni dall'approvazione della legge del 1995, che ne ripulisce il testo da tutta una serie di disposizioni ormai superate, operazione preliminare e urgente di un più profondo riesame della normativa in materia che dovrà intervenire anche sulla governance del sistema ad oggi ancora incentrata sull'istituto dell'ente parco. La nuova legge, che cancella 42 aree protette in provincia di Savona, dice no all'ingresso nel parco del Beigua di parte del comune di Urbe e mette la parola fine all'istituzione del parco del Finalese, di qui l'accusa da parte delle forze di opposizione di essere una legge tagliaparchi, ridefinisce marginalmente anche i confini di 4 parchi regionali, quello delle Alpi Liguri, Antola, Aveto e Beigua, la cui superficie viene ridotta complessivamente di 540 ettari su un totale di 157.000, consolidandone però l'assetto. Infine il provvedimento effettua una revisione profonda delle norme di tutela generali applicabili a tutte le aree naturali protette e del relativo sistema sanzionatorio, con un inasprimento degli importi previsti a carico dei trasgressori. Il disegno di legge 210 non entra nel merito delle aree contigue, vengono invece colmate lacune e corrette alcune disposizioni relative ai piani di gestione dei siti Natura 2000. La nuova legge non entra nel merito dei confini del parco di Portofino né come parco regionale né nella previsione di parco nazionale e nemmeno riguarda la gestione dei siti di rete Natura 2000, SIC, ZSC, ZPS, ha spiegato l'assessore regionale Stefano Mai. Sono molto soddisfatto perché è il compimento di un lungo lavoro durato mesi. Questa legge rappresenta la volontà di riformare la normativa regionale in materia, eliminando situazioni dubbie, obsolete o di contrasto normativo. La seduta è stata preceduta da un'audizione delle associazioni dove è stata decisa l'istituzione di un tavolo regione-associazioni per discutere sulla gestione delle aree e sulla possibile nascita di nuovi parchi interregionali. Provvedimento questo inserito in ordine del giorno approvato con 18 voti a favore e 10 astenuti.